L'ho convocata per chiedere di diventare il responsabile muore. Dopo la morte di mio padre, la masseria è passata a sua sorella. E ora è morta pure lei. Sei l'unica erede del terreno, della masseria e di tutti gli anessi. Tutti. Perché voi ignoranti non sapete nemmeno che Houston è stata fondata da un pugliese. Ostuni, Ostuni più Houston. Benvenuta in paese. Tu chi sei? Tu chi sei, questa è casa mia. Pensavo che la masseria fosse vuota. Io ci sono. E poi c'è il massaro. Chi? Un vedovo. Quello. Pensavo fosse più... Più? Più vedovo. Fino! Ci sono gli scorpioni. Vengono lontani i topi. Ma perché ci sono pure i topi? Meno male, mangiano gli scarafaggi. Basta. Fetti, devo vendere la masseria. E mi serve qualcuno che la mantenga per questi giorni. Mi dispiace, non sono disponibile. Arrogante. O tu. E oggi buzzava pure. No, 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 no. Se no, no. È troppo moderne. Tu rischi di finire come quella pubblicità incredibile dove i maschi dentro casa lavano i piatti. Ma che cosa è curiosa. Bello questo posto. Pensa che io sono dieci anni che esprimo lo stesso desiderio. Eh? E niente, non si avvira. Ti posso spiegare? Ma vaffa un culo. Buongiorno, amore. Il problema non siamo noi, ma un posto che ci possa contenere tutti e due.